Turismo sostenibile. La presentazione di una guida che va da un capo all'altro dell'arco alpino è l'occasione per parlare di come si deve andare in montagna. Credo che ci sia la necessità intanto di togliere di mezzo alcune parole come overtourism. L'overtourism non è un problema delle aree montane, io dico, ma per essere sostenibile il turismo deve avere visioni, investimenti, capacità di interazione fra il sistema pubblico, degli enti locali, dei comuni e i privati, le imprese che investono. La montagna deve essere fruibile da tutti, però persone che vanno istruite e preparate su qual è l'approccio per la montagna. Questo è parlare di sostenibilità. Anche oggi i bollettini dalle Dolomiti parlano di un escursionista 33enne statunitense portato all'ospedale di Agordo perché infortunato, di una coppia, lei italiana, lui inglese, in difficoltà dopo aver sbagliato sentiero sulle Marmarole, di un escursionista di 59 anni di Fiume Veneto che aveva perso l'orientamento in rientro da Casera Valbona. Come dire che chi va in montagna dovrebbe pensare di più e meglio a dove va e come ci va, con quali capacità e quale preparazione. Sono aumentati i numeri e è diventato un turismo in cui tutti si approcciano, magari sottovalutando, l'abbiamo visto con il numero di incidenti in montagna che ci sono stati quest'anno, sottovaluta la fatica, la capacità di adattarsi alla situazione. Il meteo diventa indispensabile, l'abbigliamento diventa indispensabile. In questo territorio che si apre alle Olimpiadi fra qualche mese la sostenibilità vuol dire accendere dei riflettori importanti e dargli un seguito per avere non solo numeri in più, ma anche più investimenti, più risorse spese da chi arriva, interazione fra chi c'è, chi vive qui e chi arriva per passare dei momenti di svago, relax e sport.